10 5 2 1 destra 4 50 l'intarda sinistra 3 più per destra 4 corda 50 destra 3 più corda 80 sinistra 3 60 sinistra 4 70 ritarda destra 3 sporca non tagliare e sinistra 3 90 cartello destra 4 più 90 sinistra 5 70 destra 3 più 40 ritarda sinistra 4 chiude per destra 3 più doppia oh aiaiaiaiaiaiai grande grande buono così continua su cambio ok sinistra 3 più in destra 3 30 sinistra destra sinistra 5 30 destra 3 sconnessa apre 40 sinistra 3 corda 80 sinistri cartello sinistra 3 chicane entra a sinistra e destra 3 meno 30, sinistra 2 diventa 3, 100, destra 5, in attenzione sinistra 3, destra 3 più, 80, sinistra 5, sinistra 3 più, 80, ritarda destra 3 doppia, 50, dosso più 40, destra 5 doppia, 40, sinistra 4 più corda e destra 4 30, sinistra 4 50, sinistra 6, destra 4 più lunga, 100, ma la zebra torna a sinistro, destra 4 lunga per 80 e attenzione al rosso diventa 3, destra 3, 80, destra 5, 70, sinistra 3 più, chiude corda e destra 4, 70, sinistra 4, 60, dosso in chicane e tra sinistra, destra 5, 80, sinistra destra 5, 40, sinistra 3 più, 40, destra 5, 40, destra 3 più, 3 più, 80, destra 5 e chicane e tra sinistra e tornante destro, 60, tornante sinistro apre, in sinistra 4 e destra 3 più, 70, destra 5, 80, destra sinistra 6, in destra 5 meno, 40, sinistra 5, non esagerare, in destra 4 i sassi, sinistra 3, sinistra 3, per destra 3 lunga, non tagliare, 50, sinistra 4 chiude, in destra sinistra 3 più, in destra 3 non tagliare, in sinistra 3, destra sinistra 3 corda poco e destra 3 meno, 40, sinistra 5, 3 meno qui, 40, sinistra 5, 70, sinistra 3 più, 50, 50, sinistra 3 più, 40, ritarda destra 4, 100, destra 4 più, 80, sinistra 3 e sinistra 4, per destra 5 e ritarda, sinistra 6, sudosso, 50, destra 3 più, ritarda, per sinistra 4, 50, destra 1, per destra 4, in sinistra 3 sporca, corda, 50 destri, destra 4, per sinistra 4 corda, 20, ritarda destra 3 molto sporca, per destra 5, 80, destra sinistra 4, non tagliare, in destra 4 sudosso, 4 qui, destra 4 meno sudosso, corda, viscida, in sinistra 3 chiude, doppia, sinistra 3 più chiude, in destra 3 più, 40, sinistra 4, 40, dosso più 30, sinistra 4, destra 4 meno, sinistra 4 qui.